Era la luce. La luce attraversava la porta, uno squarcio, uno scorcio d'ombra sul muro. Ci ho visto il mondo. Una finestra affacciata su milioni di mari diversi e un unico cielo. Tante, troppe le gambe tremanti e rimangono i passi pesanti su sentieri di sale. Scricchiola un uscio sospeso tra ieri e domani. Vi affaccio il mio fragile peso d'esistere e la forma di ogni granello scompare. Scompare, come fosse venuta a mancare la terra o la superficie viscosa di ogni mio pensiero.